Ok, forse era così Sì, prima. forse sì. Sì, è fermo. Allora la terrò ferma. Poi ho scritto regista, boh. Non so in che quale dei due vada messo, se. Adesso proviamo. Forse lì è solo cosa. Geometria. Se no non riesco a entrare nell'argomentazione, quindi sarà un inizio, come si dice, una doccia fredda magari per qualcuno, oppure dipende. Partiamo da che cosa? Il teorema è il numero 31 del primo libro degli elementi e dove si dimostra che esistono le rette parallele. Perché Aristotele cita negli analitici espressamente questo problema e questo ci consentirà di risalire, diciamo, al rapporto piuttosto fumoso che doveva esserci tra Aristotele e la ricerca dei principi della geometria, di cui si trova traccia nelle sue opere. Allora, il teorema dice questo: data una retta R e un punto esterno ad essa P, è possibile condurre una parallela passante per P alla retta data. Per condurla occorre prima mandare la perpendicolare da P che incontra in Q la retta data. Dopodiché, diciamo, immaginiamo di girare la lavagna. Su questo segmento PQ innalziamo un'altra retta perpendicolare. Abbiamo dunque due angoli retti per costruzione, li chiameremo alfa e beta, entrambi retti per costruzione. Ora questa seconda retta che chiamo S è la parallela cercata. Come si dimostra che è parallela? Si dimostra per assurdo. Supponiamo per assurdo che S non sia parallela a R. Se la retta S così tracciata non fosse parallela, stando alla definizione euclidea di rette parallele, che vuol dire che non si incontrano, si incontrerebbe e si formerebbe un triangolo. Naturalmente il buon senso, il senso comune, al senso comune ripugna questa figura, ma stiamo ragionando per assurdo, supponiamo per assurdo che le due rette non siano parallele e quindi si incontrino. Ora questo triangolo ha tre angoli e la loro somma è maggiore di due angoli retti. Dico due angoli retti anziché un angolo piatto 180 gradi, un po' per snobismo intellettuale, naturalmente usiamo la terminologia originaria di Euclide, ma anche perché tutta l'opera di Aristotele parla esclusivamente dei due retti, non nomina mai l'angolo piatto perché per loro non era un angolo, per i geometri greci. Perché se questi sono due retti, per piccolo che sia gamma, la loro somma è maggiore di due angoli retti, il che è impossibile, perché va in contraddizione con un teorema che dice che la somma, attenzione bene, la somma di due angoli di un triangolo è minore di due angoli retti. Non abbiamo ancora il teorema che dice che la somma degli angoli di un triangolo è uguale all'angolo piatto, è il teorema 32, per cui non si può invocare qui. La contraddizione tra il fatto che questo triangolo assurdo ha tre angoli che è maggiore di due retti, ma la contraddizione col fatto che questi due angoli da soli sono minori di due retti, dovrebbero essere minori di due retti e invece sono maggiori. Leggiamo, dunque, la formulazione di questo teorema probabilmente è di una trentina d'anni posteriore alla data di morte di Aristotele. Se Euclide ha composto questo manuale intorno al 290 a.C., Aristotele è morto nel 322, più o meno le date sono quelle. Allora lui dice, il passo è degli analitici primi, 65, dunque, è questo. Questo è l'errore commesso da coloro che ritengono di tracciare delle rette parallele. Essi infatti non si accorgono di assumere delle premesse tali
da non poter essere dimostrate a meno che le rette non si presuppongano come parallele. Cioè accusa i geometri del suo tempo di ragionamento circolare. Ma qual è il problema? Evidentemente questa dimostrazione non è conosciuta da Aristotele, è successiva. Andare a cercare di capire a quale dimostrazione precedente si riferisse Aristotele è un'impresa ardua, si possono fare dei convegni su questa cosa, ma il problema fondamentale è che Aristotele, quando parla di matematica, spiace dirlo, parla un po' a caso, cioè lui sente delle cose nei corridoi dell'Accademia e dice: ha capito che gli esempi migliori si fanno citando dei teoremi, dei fatti matematici incontrovertibili, quindi quando vuole fare un esempio proprio chiaro per spiegare cosa vuol dire, lo prende sempre dalla geometria. Però lo dice un po' così, fa dei riassunti un po' vaghi, per cui non si sa esattamente cosa volesse dire. Comunque, in una cosa ha ragione, cioè noi stiamo assumendo una certa premessa che presuppone in qualche modo già la possibilità che esistano le rette parallele. Vediamo qual è questa premessa. Anzi, leggiamo anche un altro passo di Aristotele, dai 72, degli analitici posteriori, in cui lui dice che divenire è diverso da definire, essere è diverso da definire. Dice: l'espressione definitoria non è un'ipotesi, dire che cos'è l'unità non equivale a dire che l'unità è. Cioè definire cosa sono le rette parallele in questo caso non vuol dire che sappiamo che esistono. Allora, il problema sollevato da Aristotele probabilmente è il seguente. Questo teorema, cioè che la somma degli angoli interni di un triangolo di due angoli è minore di un angolo piatto, è il teorema 17 del primo libro, che si basa sul teorema 16. Il teorema 16 è il teorema dell'angolo esterno, che dice: dato un triangolo con tre angoli, preso un qualunque angolo esterno, prendiamo omega per esempio, che è l'angolo esterno di alfa, omega è maggiore di ciascuno degli angoli interni non adiacenti, per esempio è maggiore di beta, omega è maggiore di beta. Dimostrazione: prendo il punto medio, lo congiungo con questo vertice, lo prolungo, e qua mi serve il gesso colorato perché è qui il punto dolente, il casus belli. Cito, questo gesso non scrive, è difficile trovare un gesso che non scrive, però esiste. Allora, lo prolungo fino a un punto tale che questi due segmenti siano uguali, poi congiungo questi due triangoli, P1 e P2 si dimostra facilmente che sono congruenti, ne segue che questi due angoli sono uguali, quindi anche questo misura beta. Poiché misura beta, e essendo una parte di omega, omega è maggiore di beta. Per fare questa costruzione abbiamo utilizzato il secondo postulato, che dice: dato un segmento, che è questo, diciamo MO, vi ricordate il triangolo di prima? C'erano PQO. Dato un segmento, diciamo MO, è possibile prolungare, qua è difficile tradurre dal greco, diciamo in continuità, qualcosa del genere x su x, mi pare, una cosa del genere, in continuità quanto si vuole. Questa è la base, è il secondo postulato della base di questo teorema. Ora, se noi prendiamo un triangolo qualunque, il solito PQO, questo è alfa e omega, alfa, beta e gamma, ne segue che se accettiamo questo teorema, il 16, questi sono due angoli retti, questi due, ma omega è maggiore di beta per il teorema precedente, ne segue che alfa più beta sono minori di due angoli retti.
E se non fosse valido il teorema 16, vediamo cosa succede. Lo cancello. Supponiamo che questo teorema non ci sia più. Perché? Cade il postulato su cui si basa, un postulato che presuppone una sorta di infinito potenziale dello spazio. Posso prolungare in continuità un segmento quanto si vuole. Allora, se omega non è maggiore di beta, quindi se cade il teorema, ci sono due possibilità: o omega uguale a beta, o omega addirittura minore di beta. Se omega è uguale a beta, alfa più beta diventa uguale a 2r. Perché? Questi sono due angoli retti. Omega è uguale a beta, quindi anche alfa più beta è uguale a due angoli retti. E se omega è minore di beta, alfa più beta diventa addirittura maggiore di due angoli retti. L'indizio che Aristotele avesse in mente questo problema, noi dobbiamo fare così come quando non troviamo qualcosa in un abuso, bisogna prendere tutte le opere di Aristotele, capovolgerle e cercare delle tracce i punti dove parla di geometria per cercare di capire cosa volesse dire. E c'è qui nel 66, sempre degli analitici primi, che dovrebbe essere, vediamo se lo troviamo, qua, eccolo, dice: non vi è nulla di strano nel fatto che da una stessa conclusione falsa, che una stessa conclusione falsa derivi da parecchie ipotesi. Non vi è da stupirsi, ad esempio, che due rette parallele si incontrino, pensate a quella figura di prima che ho cancellato, sia nel caso in cui l'angolo interno risulti maggiore del corrispondente angolo esterno, l'angolo interno risulti maggiore del corrispondente angolo esterno, sia nel caso in cui la somma degli angoli di un triangolo superi i due angoli retti, che può essere questo caso, qua sono solo due, se ce ne metto tre, in ogni caso supera i due angoli retti. Quindi qui Aristotele denuncia il nesso che c'è tra il teorema numero 16, se cade il quale viene a cadere, oltre al teorema dell'angolo esterno, anche il fatto che due angoli sono minori di due angoli retti e quindi le due paralleli si potrebbero incontrare. Non vi è da stupirsi, dice, non necessariamente si incontrano, ma non vi è da stupirsi. E continua ancora negli analitici posteriori e dice anche un'altra cosa, vediamo se la troviamo. Dice, fa un bel esempio, sui soliti esempi, oppure si può indagare quale di due determinazioni contraddittorie, ad esempio il possesso di due angoli retti o il non possesso di due angoli retti, debba venire riferito a un oggetto per opera di una certa ragione. Qua un po' misterioso, per opera di una certa ragione. La ragione è accettare o negare il secondo postulato. Ora, abbiamo anche una citazione sempre sullo stesso argomento della metafisica. Dice, per esempio, se uno ritiene che il triangolo non muti, potrà ritenere che talora i suoi angoli siano uguali a due retti, tra l'altra invece no. In tal caso, infatti, il triangolo muterebbe. Sta facendo un esempio sugli enti mobili e gli enti immobili. Lasciamo perdere, adesso non ci interessa il quadro di riferimento, ma l'esempio in cui contempla le due possibilità. Questi triangoli assurdi con gli angoli maggiori di due retti si possono facilmente costruire sulla superficie terrestre, per curiosità, ma non solo curiosità, perché sono in qualche modo citati anche nelle etiche. Immaginiamoci il globo terrestre, l'equatore, e poi prendiamo
il meridiano, prendiamo questo parallelo, il 51esimo parallelo e il meridiano di Greenwich, cioè longitudine 0. Quindi qui c'è il punto P che corrisponde a Londra, diciamo brevemente. Se noi andiamo in un posto che si chiama, non mi ricordo come si chiama, perché è un posto che non conoscevo, si chiama Teli. Questo è un posto, diciamo, un villaggio, una cittadina nelle steppe meridionali della Siberia vicino al confine con la Mongolia, e ha la particolarità di trovarsi sul 51esimo parallelo e sul 90esimo meridiano. Questo triangolo è un triangolo che ha 3 angoli retti. Perché quest'angolo è retto, dato che questo è il meridiano 0 e questo è longitudine 90 est. Questi 2 angoli sono retti perché i meridiani sono perpendicolari e paralleli. Quindi un triangolo con 3 angoli retti. Se poi rifacciamo il nostro planisfero, supponiamo di mettere qui il meridiano 0 di Greenwich e quindi mettiamo qui il punto P, cioè Londra. Questo diventa il polo nord e qui prendiamo, no scusate, dovevo andare sul 51esimo parallelo, sono andato sull'equatore, qua c'è il punto P, cioè Londra, qui c'è un posto che è disabitato, qua non ci sono persone, è l'isola Amcitta, è una delle isole aleutine, quindi della coda dell'Alaska. Se noi consideriamo questo triangolo, abbiamo un angolo retto e 2 angoli retti in alto. Perché nel momento in cui ci divertiamo a disegnare dei triangoli sulla superficie terrestre, nulla ci impedisce di prendere come lati archi di meridiano a piacere. Nella geometria sferica, la geometria non euclidea di Riemann, i segmenti sono archi di meridiano oppure dell'equatore, non sono archi di parallelo. Per esempio, vabbè, lasciamo perdere, complichiamo inutilmente le cose. Cerchiamo di ricordarci questa figura perché sarà citata da Aristotele nell'Etica. Allora, adesso si poteva anche lasciare, perché adesso per ora la domanda non ci serve. Dunque, adesso dobbiamo vedere. Allora, uno potrebbe pensare che di tutte queste cose Aristotele, appunto, sente parlare, per esempio, Eudosso nei corridoi dell'Accademia e capisce qualcosa e partecipa a qualche riunione sulla diagonale del quadrato e sul problema della commensurabilità e incommensurabilità e usa queste cose negli esempi. Ma evidentemente questa cosa del triangolo, che potrebbe anche non avere 2 angoli retti, deve averlo particolarmente colpito. Perché lo ha particolarmente colpito? Evidentemente perché se ne parlava, perché Aristotele registra le cose matematiche, cioè è un testimone praticamente, lui innova nel campo della logica e anche nel campo dell'etica, in quanto è una specie di etica more logico, diciamo così. Ma lascio perdere adesso gli altri argomenti come gli animali, eccetera, su cui non posso parlare, ma mentre possiamo dire che è un innovatore nel campo della logica e dell'etica, nel campo della matematica lui si limita a essere un testimone e quindi deve testimoniare un dibattito interno all'Accademia platonica su quanti angoli, qual è la somma degli angoli interni di un triangolo.
se è una cosa necessaria che abbia due angoli retti, oppure se è possibile anche scegliere una geometria di tipo diverso. Questo discorso, curiosamente, non lo troviamo negli analitici, negli topici, insomma nelle opere di logica, nell'organo, ma nelle etiche. Aristotele ha scritto 3 etiche, l'etica Eudemia, la grande etica e l'etica Nicomachea, dove queste argomentazioni che ora vi esporrò sono un po' sparpagliate a pioggia, riprende gli argomenti un po' di qua, un po' di là. Quindi io cerco di fare una sintesi. E partiamo dal fatto che lui cerca di studiare fondamentalmente tutte e 3 le etiche, che cosa sia, non tanto che cosa sia, ma come dice lui, da dove abbia origine la virtù e come si possa ottenere un comportamento virtuoso. Egli parte dicendo che ci sono 3 tipi di vita: la vita contemplativa, la vita del filosofo, la cui diciamo caratteristica è la sapienza, la saggezza. Esempio Anassagora, dice lui, perché se uno gli chiedeva perché vale la pena essere nati, Anassagora rispondeva: per contemplare l'ordine del cosmo, è un motivo sufficiente. Secondo tipo di vita, quello dedito al piacere, il tipo di vita edoниstico, che è governato quindi dal piacere, alla quale di solito si abbandonano le masse, dice Aristotele, però poi si ricorda del famoso re persiano, credo che si dica Sardanapalo o Sardanapalo, non saprei dire quale accento è preferibile, né in greco, né in latino, né in antico persiano, né in pieno, quindi diciamo Sardanapalo, che si abbandonava alle maggiori dissolutezze. E il terzo tipo di vita è il tipo di vita politico, cioè dell'uomo virtuoso. Qui dice una cosa piuttosto simpatica, dice: non saprei chi devo prendere come esempio, perché per la vita edonistica dovrei prendere gli edonisti, per la vita contemplativa i filosofi, per la vita politica dovrei prendere i politici. Però i politici, dice, normalmente non fanno della politica il loro fine, bensì inseguono gli onori e le ricchezze, mentre il fine della politica, il fine del buon politico dovrebbe essere il buon governo e soprattutto l'educazione dei cittadini per renderli buoni e adatti a compiere azioni virtuose. Questo dovrebbe essere il fine della politica. Dunque, allora dice, adesso ci interessiamo della politica. La politica si basa dunque sulla virtù, perché senza la virtù non si può fare politica. La politica è buona, quella per il buon governo, appunto. E la virtù, dice Aristotele, non ci interessa sapere che cos'è la virtù, non facciamo come Socrate, Platone, dice cos'è la cosa in sé, la virtù in sé. Perché, come uno dice, cos'è la salute? Vabbè, sarà anche importante sapere cos'è la salute, però cos'è importante veramente? L'importante è essere sani. Quindi se io riesco a capire come fare a essere sano, o come fare a essere buono, come fare a essere coraggioso, come fare a essere temperante, poi alla fine cosa sia la virtù in sé mi può interessare fino a un certo punto. Quindi non cerchiamo la cosa in sé. E va oltre dicendo che è sbagliato il tipo di indagine che si propone Platone, cioè di cercare prima il bene, dato che la virtù è un bene, prima cos'è il bene in sé come principio e poi, ragionando su di quello, scendere ai beni particolari, tra cui per esempio la virtù. E dice proprio una cosa, dice perché non sempre lo studio di un certo principio è appropriato a quello che si vuole cercare. E infatti dice una cosa molto strana nell'etica, nella grande etica, dice: si potrebbe dire che ci si può servire dell'idea del bene come principio dal quale poi trattare i beni particolari, ma questo non è giusto, perché bisogna assumere il principio proprio dell'argomento. Sarebbe assurdo, infatti, che se uno voglia dimostrare che i triangoli di un triangolo sono uguali a 2 retti, prende come principio quello dell'anima immortale. Dico io, ma vi sembra un esempio pertinente? Evidentemente c'è questa fissazione, si vede che in quel momento proprio il dibattito ferveva quanto mai. Questo è un primo, diciamo, campanello d'allarme. Dopodiché passa a descrivere l'anima. Nell'anima, dice, per quanto riguarda
la virtù, poi c'è l'anima razionale, irrazionale non ci interessa. Nell'anima ci sono 3 tipi di cose che ci interessano per quanto riguarda la virtù. Una è la passione, le passioni. Per esempio l'ira, la concupiscenza, non so, la paura, la gola e così via. Poi ci sono le capacità di un ameis, cioè quanto la capacità di arrivarsi, la capacità di impaurirsi e così via, e poi ci sono, e che questo riguarda la virtù, le disposizioni exeis, che sono le nostre disposizioni in rapporto alle passioni. Com'è la mia disposizione nei confronti dell'ira, della paura? È questo che determina la virtù. La virtù è avere la migliore, la buona disposizione nei confronti delle passioni. E la buona disposizione è il giusto mezzo. Cioè, uno che, non so, ha sempre paura, lo chiamo pusillano. Uno che non ha paura di niente, neanche degli dèi, lo chiama temerario. Uno che ha paura, ma per quello che si deve avere paura, quando si deve avere paura e nel modo in cui si deve avere paura, lo chiamo coraggioso. Quindi la virtù è il giusto mezzo. In alcune parti dice che proprio la media aritmetica dice c'è un segmento, la metà. In altre parti dice che il giusto mezzo in realtà è diverso per ognuno di noi, perché per esempio se 10 sacchi di grano sono troppi e 2 sono troppo pochi, e devo dire al tizio di trasportare i sacchi di grano nell'altra stanza, magari il giusto mezzo, che tra 10 e 2 sarebbe 6, è troppo, perché non ce la fa. Magari il giusto mezzo è 4 in questo caso, mentre se viene uno più forzuto il giusto mezzo è 6. Dunque qui si oscilla. In altre cose ancora fa tutto un ragionamento basato sulla somma degli antecedenti. Questo per darvi un'idea di... Lui dice ci sono 2 beni e ci sono 2 persone. Questi sono i beni e questi sono le persone. Quindi questa è una proporzione, quindi non è una... Se sostituisco C con B abbiamo una proporzione geometrica, quindi non c'entra niente la proporzione aritmetica. Lui dice esiste una proprietà delle proporzioni per cui se sommo gli antecedenti e i conseguenti la proporzione è ancora valida. Cioè se c'è un certo rapporto tra 2 persone e ci sono 2 beni, se voglio che il rapporto sia in giusta proporzione vuol dire che la persona C insieme al bene A ha con la persona C lo stesso rapporto che la persona, forse si vede meglio invertendo i medi. Diciamo il rapporto tra la persona A e la persona C con il suo bene che gli è stato dato e la persona D con il suo bene che gli è stato dato rispecchia il rapporto tra le persone. Quindi diciamo dice 3 cose diverse quando parla di giusto mezzo. Però una cosa dice sempre, è molto difficile, perché è difficile se uno ha un bersaglio grande, circolare, con una freccia prendere il centro, è molto difficile, invece sbagliare è molto facile. Perciò si loda l'uomo virtuoso, perché è difficile cogliere il giusto mezzo. Poi parla della relazione tra le virtù e la natura e dice che noi non siamo virtuosi per natura. Per natura noi possiamo essere più o meno disposti a raccogliere la virtù e soprattutto ci perfezioniamo con l'abitudine. Compiendo azioni virtuose diventiamo via via più virtuosi e compiendo azioni malvagie diventiamo via via più malvagi. Perciò dice, aveva ragione Platone, caso rarissimo in tutta l'opera aristotelica, in cui si dà ragione a Platone, aveva ragione Platone quando dice che la cosa più importante per un uomo è la buona educazione fin da piccolo a sopportare i dolori che è giusto sopportare e a godere dei piaceri dei quali è giusto godere. Perché, dice Aristotele, il piacere e il dolore sono tutto, perché noi quando agiamo, perché è difficile essere virtuosi? Perché siamo attirati dai piaceri anche quando questo comportamento non sarebbe virtuoso e fuggiamo dai dolori anche quando questo comportamento non sarebbe virtuoso. Per cui l'esercizio della virtù consiste nel capire, nel cogliere il giusto mezzo in modo da avere l'equilibrio corretto rispetto a piaceri e dolori.
A questo punto Aristotele dice che la virtù è qualcosa di volontario. Dice, non aveva ragione Socrate quando diceva che è sufficiente che uno conosca il giusto perché è automaticamente giusto, quindi diciamo chi è ingiusto lo è per ignoranza. No, dice Aristotele, perché questo va in contraddizione con le leggi di tutti i paesi del mondo che puniscono le azioni ingiuste e premiano quelle giuste. Allora se non fosse volontario non bisognerebbe punirlo. E anche con la lode o il biasimo sociali che, al di là di quello che pensa il singolo, però diciamo in qualunque società ci sono degli uomini che vengono lodati perché sono giusti e degli uomini che vengono disprezzati perché ingiusti. E gli stessi politici che cercano le lodi non cercano le lodi purché siano, ma cercano le lodi e l'onore dagli uomini virtuosi, perché sono quelle che contano. Per cui evidentemente la virtù deve essere qualcosa di volontario. E a questo punto andiamo a capire che cosa sia il volontario. Cos'è volontario? Volontario, dice Aristotele, è ciò che si oppone a tre cose: la necessità, la costrizione e l'inconsapevolezza. Per cui se io per esempio dico è necessario che io vada, mi fa questo esempio, è stato necessario che io corressi in campagna perché mi stava bruciando il raccolto. Non posso dire io volli correre in campagna perché è stato necessario andarci, oppure ho partecipato a questa riunione perché ero stato costretto, quindi non l'ho fatto volontariamente, anche se l'ho fatto, c'è stata una costrizione. E anche l'atto impulsivo non è volontario. Se uno agisce impulsivamente, l'atto inconsapevole non è volontario, l'atto impulsivo è volontario, l'atto inconsapevole non è volontario. Lui fa un esempio di un processo che c'era stato ad Atene in cui una donna aveva fatto bere un filtro amoroso al marito con certi scopi e invece il marito era morto e quindi lei però non sapeva che quel filtro era mortale, per cui fu assolta dai giudici perché era inconsapevole l'azione. Quindi sgombrato il campo dalla necessità, dalla costrizione e dall'inconsapevolezza, rimane però da definire se la virtù si esaurisce nell'atto volontario. E qui Aristotele dice di no, che il principio della virtù è e qua lo scriviamo, è una parola la cui traduzione, diciamo, non è univoca, che è questa. Che si può tradurre con scelta, libera scelta, o come fanno alcuni traduttori, proponimento. Diciamo che al momento traduciamola con scelta. Alla lettera viene da il verbo è questo, che vuol dire alla lettera tirare fuori. Infatti nell'Iside dice i ragazzi giocavano con dei dadi che tirano fuori da certi cestelli, pro eumenoi ec fornixon tinon, quindi tirare fuori. Poi può essere molto istruttivo questo brano del Critone in cui viene usato questo verbo, in cui Socrate dice cosa direbbero, non mi ricordo se si riferisce alle leggi della città o ai suoi concittadini, diciamo ai suoi concittadini, cosa direbbero i miei concittadini se adesso scappassi come voi mi consigliate anziché accettare il processo, quali che siano le conseguenze? Direbbero: tu trasgredisci i patti e gli accordi assunti con noi, sebbene tu avessi dato il tuo consenso non per necessità, né perché ingannato, né perché costretto a decidere in poco tempo. Necessità, inconsapevolezza e costrizione. Ma in 70 anni nei quali avresti potuto andartene, se non ti eravamo di gradimento e se gli accordi non ti sembravano giusti. Tu invece non hai preferito, Proere qui usa questo verbo, non hai preferito né Sparta né Creta, che pure dici sempre che sono rette da buone leggi, né alcun'altra città ellenica o straniera. Quindi questa sembra l'essenza di questo verbo, cioè una scelta preferenziale.
che si attua in assenza di necessità, costrizione e inconsapevolezza. Lo stesso Aristotele, vabbè, lasciamo perdere, non andiamo oltre su questo, abbiamo capito che cos'è. Allora, qui dice, però per capire che cos'è questo proponimento, questa libera scelta, dobbiamo partire da un altro punto di vista. Qua c'è una cosa strana, in tutte e tre le etiche, no, in tutte e tre, sia nell'etica che nella grande etica, Aristotele spezza il discorso e si mette a fare un discorso sui principi. Lui dice, c'è qualcosa che chiamiamo generazione, per esempio l'albero genera un altro albero mediante il seme, ma così, quindi il principio è l'albero, o se vogliamo il seme, e la conseguenza è il nuovo albero, così come sono i principi, simili sono anche le conseguenze, così l'uomo genera l'uomo e il cavallo genera il cavallo. Bene. In particolare l'uomo, unico fra tutti gli esseri viventi, è il principio di azioni, perché non possiamo dire che il cavallo agisce, in quanto non ha una libera volontà. L'uomo solo è principio di certe azioni. Dunque, poiché noi vediamo che le nostre azioni mutano, le azioni che facciamo volontariamente, non le azioni che facciamo quando siamo costretti, io dico io non sono mai andato a una riunione, però mi hanno costretto, ci vado. Quello non è un mutare le azioni, perché non è mutato il proponimento, perché è entrata in atto la costrizione. E io non ho mai ammazzato nessuno. L'altro giorno ho dato una gomitata a un vaso, è caduto sotto un passante e gli ha spaccato la testa. Non ho mutato le emozioni, perché non ho mutato proponimento, lì c'è la inconsapevolezza di quello che si fa. Dunque, quando un'azione volontaria muta, vuol dire che è mutato il principio, se l'uomo è principio delle azioni. Così come mutano i principi, mutano le conseguenze. E quindi, dato che l'azione noi vogliamo che sia virtuosa, e dato che i principi sono in noi, dentro di noi, vuol dire che la radice, diciamo, dell'azione virtuosa è questa libera scelta. C'è uno schemino sull'edizione Bompiani, molto bellino, secondo me, dell'Etica Nicomachea di Mazzarelli, che dovrebbe rendere l'idea. Quindi ci sono due cose, la virtù e l'intelletto. La virtù e l'intelletto, la virtù genera dei desiderio, ma io che cosa desidero? Desidero il fine, per esempio desidero la salute, quindi desidero il fine. Invece l'intelletto provoca la deliberazione dei mezzi. Farò una passeggiata dopo pranzo, però non dico smetto di mangiare per la salute, questo non è un intelletto che ragiona male, ci vuole un intelletto che ragiona bene, la retta ragione, che mi porta a una deliberazione dei mezzi, però deve essere accompagnata dal desiderio del fine. A questo punto, messi insieme, danno la scelta. Che cosa scelgo? Scelgo l'azione virtuosa, scelgo di compiere un'azione virtuosa e, come abbiamo detto prima, questo vuol dire che scelgo la virtù, perché la virtù si autoalimenta con le azioni virtuose. Dice, la scelta volontaria, la scelta alla proairesis è intelletto che desidera, desiderio che ragiona. Oretikos nous orexis dianotiche. Intelletto che desidera, desiderio che ragiona. Cosa c'entra con questo il discorso che abbiamo fatto prima? Allora, leggiamo questo passo della grande etica, di cui abbiamo già parlato.
A ogni essere naturale è dato di generare un altro essere simile a sé, come ad esempio le piante e gli animali. Essi sono dotati di procreazione dai loro principi, ad esempio l'albero del seme. Così come sono i principi, così ciò che ne deriva. Così avviene anche per l'uomo. All'uomo è concesso di produrre le azioni che fa in base a dati principi. L'uomo è creatore delle azioni. Poiché vediamo che le azioni mutano e le azioni sono prodotte da determinati principi, mutano anche i principi. Il principio di un'azione è il proponimento, insieme alla volontà e tutto ciò che si accorda come ragione. È dunque evidente che è il proponimento che cambia, ma poiché noi mutiamo volontariamente le azioni, anche il principio, il proponimento muta volontariamente, dipende da noi essere buoni o cattivi. Questo brano l'ho letto saltando un pezzo, adesso ve lo rileggo per intero, non tutto, però diciamo le cose essenziali. L'albero dal seme è un principio, eccetera, così come sono i principi, così ciò che ne deriva. Più chiaramente lo si può vedere nel campo della geometria. Quando si assumono dati principi, così come sono i principi, saranno anche le conseguenze dei principi. Ad esempio, se il triangolo ha gli angoli uguali a 2 retti e il quadrilatero ha 4 retti, allora se il triangolo muta, deve mutare anche il quadrilatero. Se il quadrilatero non ha gli angoli uguali a 4 retti, neppure il triangolo avrà gli angoli uguali a 2 retti. Similmente avviene per l'uomo, che è creatore delle proprie azioni, perché fa le proprie azioni in base a dati principi. Poiché vediamo che le azioni mutano e non facciamo le stesse cose, devono mutare anche i principi, come dicemmo paragonandole alle proprietà geometriche. Dunque, a quanto pare, se uno volesse tirare le somme da questo, cosa direbbe? Direbbe che sta in noi scegliere i principi della geometria. È una cosa strana questa, perché sembra che Aristotele riconosca quasi ovunque nella sua opera il fatto che necessariamente il triangolo deve avere la somma degli angoli uguale a 2 angoli retti. Eppure qui riconosce, e non fa negli altri esempi, non dice ad esempio Pericle, ad esempio Temistocle, ad esempio dare o non dare battaglia a Salamina, sposare o non sposare, andiamo a Siracusa, ci imbarchiamo in questa... No, l'unico esempio è questo, che gli porta nella grande etica, l'unico esempio è questo, per spiegare in cosa consiste il libero proponimento dell'uomo. Allora uno dice, vabbè, andiamo a vedere da qualche altra parte. Prendiamo l'Etica Eudemia, dove fa lo stesso discorso. L'uomo genera degli uomini, le piante delle piante, ma l'uomo, solo tra tutti i viventi, può essere principio di determinate azioni. Il principio è causa delle cose che avvengono o sorgono per esso. Poiché alcune cose possono essere diverse da quelle che sono, diciamo che l'uomo è il principio artefice delle cose che possono esserci o non esserci, dipende da lui che ci siano o non ci siano le cose di cui egli è artefice nell'esserci o non esserci. Egli dunque è responsabile delle cose che sta in lui fare o non fare, è responsabile e autore delle azioni. E mentre di ciò che è involontario non è responsabile, ma si fa volontariamente tutte le cose che si compiono per proponimento, proeresis. Stesso discorso, l'ho letto senza la geometria, lo rileggo con la geometria. L'uomo è il principio delle azioni, eccetera, eccetera. Il principio è causa delle cose che avvengono, bisogna ritenere a tal proposito quello che vale per le dimostrazioni. Se infatti, poiché il triangolo ha gli angoli uguali a 2 retti, necessariamente il rettangolo avrà 4 angoli retti. La causa di ciò è il fatto che il triangolo ha gli angoli uguali a 2 retti. Ma se si mutasse il triangolo, cambierebbe anche il rettangolo. Ad esempio, se il triangolo avesse gli angoli uguali a 3 retti, il quadrato li avrebbe uguali a 6. E se il triangolo li avesse uguali a 6, il rettangolo li avrebbe uguali a 8. Queste sono quelle figure che abbiamo disegnato prima sul planisfero. Se invece la proprietà del triangolo non mutasse, resta quello, è necessario anche che il rettangolo resti tale.
Qui non è possibile trattare questa cosa più diffusamente di così, ma non è possibile passare ciò sotto silenzio. Se infatti non v'è nessun'altra causa per cui il triangolo sia così, questo dovrà essere il principio. Quindi qua c'è molta confusione dal punto di vista geometrico, non c'è, cioè, mentre quando parliamo di segni, di volontario, di involontario, è molto chiaro, molto discorsivo, esempi a non finire, qua c'è molta confusione, quindi bisogna cercare di capire, ma più che cercare di capire veramente a che cosa si riferiva, diciamo che si può pensare che sia l'eco, diciamo, di un dibattito che c'era all'interno dell'Accademia. La cosa interessante è che si vede proprio nelle tre etiche come la questione dei postulati della geometria euclidea sia scelta, è il caso di dire, come esempio unico, sia nell'etica, nella grande etica che nell'etica eudemia, come esempio unico del proponimento della proairesis. Mentre nell'etica nicomachea c'è un'altra cosa ancora più interessante. Qui si parla della saggezza, dice che cos'è? Dopo questa trattazione generale comincia a parlare di diverse virtù e dice la virtù della saggezza. La saggezza generalmente riteniamo che è saggio quello che è capace di deliberare bene per le cose che gli sono o non gli sono utili. Utili non in senso banale, ma utili per una vita felice. E quindi capacità di cogliere il giusto mezzo, ma come abbiamo detto, dato che la deliberazione e il proponimento si fanno in base a un principio, il saggio è bravo a cogliere il principio. E dice qui, pare che sia qui, no, è qua, dice, il problema sono il piacere e il dolore, questo l'abbiamo già detto, perché il piacere ci fa sembrare che dobbiamo scegliere certe cose che in realtà non vanno bene per la virtù, e il dolore ci allontana da certe scelte che in realtà sarebbero virtuose. E dice piacere e dolore corrompono il giudizio, mentre la temperanza salva la saggezza, salva cioè il giudizio saggio. Poi dice, in effetti non è che il piacere e il dolore corrompano e distorcano ogni tipo di giudizio. Per esempio, avete già indovinato, il triangolo ha o non ha la somma degli angoli interni uguale a due angoli retti? L'esempio del giudizio che non viene corrotto dal piacere e del dolore. Quindi, diciamo, nella scelta di questo postulato abbiamo il massimo grado di libertà, perché in tutti io dico libertà, Aristotele non usa questa parola, usa assenza di necessità, assenza di costrizione e presenza di consapevolezza, volontà e retta ragione. Tutte queste cose insieme danno la proairesis, che quindi corrisponde a quello che adesso potremmo chiamare libertà. L'esempio non solo paradigmatico, ma addirittura migliore, perché non c'è la corruzione del giudizio, è quello della scelta se ci sono o non ci sono due angoli retti. Il fatto che Aristotele fosse consapevole di questo problema risulta anche da come tratta il problema della diagonale del quadrato. Questo è un altro dei suoi due cavalli di battaglia. Uno dei cavalli di battaglia è quello del triangolo che ha la somma degli angoli interni uguale agli angoli retti. L'altro cavallo di battaglia è la diagonale del quadrato, che è incommensurabile con il lato. E lui qui proprio sembra darlo come un fatto acquisito, cioè una cosa assolutamente necessaria. Sapete che nella metafisica, quando fa il suo discorsetto iniziale, dice perché gli uomini fanno filosofia? Fanno filosofia perché si meravigliano delle cose, guardano il cielo, si meravigliano degli astri e così via. Poi cominciano a meravigliarsi, a porsi delle domande sempre più complesse. Comunque fondamentalmente gli esempi che fa sono tre. Si meraviglia del moto degli astri, delle marionette che si muovono da sole nei teatri e del fatto che la diagonale sia incommensurabile col lato del quadrato.
come terzo esempio che dice per cui gli uomini provano meraviglia, e dice ma grazie allo studio della filosofia, grazie allo studio, arrivano poi a capire il perché delle cose, tant'è vero che un geometra si meraviglierebbe al contrario del fatto che la diagonale fosse commensurabile con il lato. Però anche qui non ha le idee chiare, perché poi cita certe dimostrazioni, dice c'è una dimostrazione molto famosa in base alla quale se per assurdo la diagonale e il lato del quadrato fossero commensurabili, allora un numero potrebbe essere sia dispari che pari, il che è impossibile necessariamente, ma non è vero. E i greci lo sapevano bene, i suoi amici matematici, perché negli elementi di Euclide ci sono ben 3 libri aritmetici dedicati alla fattorizzazione di un numero, nei quali si può dimostrare che esiste in maniera univoca la scomposizione dei fattori primi di un numero naturale se si accettano certi principi. Quindi anche la dimostrazione sulla parità e disparità dei numeri, anche l'affermazione che un numero non può essere sia dispari che pari, dipende dai principi. Solo una volta Aristotele nel De Celo si sbilancia e dice, sta cercando di distinguere cosa è impossibile dal falso. Prima fare gli esempi semplici, tipo adesso tu sei in piedi è falso, però non è impossibile. Dice che impossibile e falso possono essere per ipotesi o in assoluto. Per ipotesi vuol dire se valgono certe premesse. E sentite che esempi fa. È impossibile che il triangolo abbia 2 angoli retti se valgono certe premesse. Stavolta scende addirittura l'esempio contrario. È impossibile che il triangolo sia euclideo se valgono certe premesse, cioè se neghiamo il postulato della prolungabilità della retta, e è impossibile che la diagonale sia commensurabile al lato se valgono certe premesse. Le premesse sono le stesse, perché la dimostrazione del fatto che la diagonale è incommensurabile col lato si basa sull'accettazione della geometria euclidea. Poi invece vi sono delle cose che sono in assoluto impossibili. Che uno sia nello stesso momento in piedi o seduto. Molto confuso, perché dopo riprende, dopo pochi passi dice di nuovo che è necessario che la diagonale sia incommensurabile. Quindi rimane una testimonianza, diciamo, di Aristotele per quanto riguarda una testimonianza di un dibattito interno all'Accademia sulle geometrie non euclidee, e del quale lui ha capito qualcosa e ne ha tratto spunto per la trattazione. Chiudiamo con una cosa leggera, cioè una citazione che fa Borges di Aristotele riguarda l'ode all'usignolo di Keats. Forse conoscete già o l'una o l'altra. L'ode all'usignolo è molto lunga, ma noi ne leggiamo un pezzo breve, lo leggeremo in italiano perché non abbiamo lettori madrelingua competenti. Generazioni, non sei nato per morire tu uccello immortale, generazioni di affamati non ti calpestano, la tua voce che ascolta in questa notte fuggente fu già ascoltata da re e da villani, forse lo stesso canto che il sentiero trovò del cuore di Ruth quando, malata di nostalgia, pianse in mezzo ai campi stranieri, lo stesso forse che tante volte ha affascinato magiche finestre aperte sulle schiume di mari pericolosi in incantate terre deserte. Ha preso spunto da quest'ode, Borges, per scrivere questo brevissimo brano che è tratto da altre inquisizioni, e dice, parla di alcuni critici inglesi, per esempio Sidney Colvin, che avvertì o inventò una difficoltà in questa strofa. Con un errore di logica, dice questo critico, Keats oppone alla fugacità della vita umana, per cui intende la vita dell'individuo, il perenne durare della vita dell'uccello, per cui intende la vita della specie. Naturalmente l'errore racchiuso in questo concetto prova l'intensità del sentimento che lo generò. Emil Lowell scrisse: il lettore che abbia un briciolo di sentimento fantastico, poetico, intuirà immediatamente che Keats non si riferisce all'usignolo che cantava in quel momento, ma
alla specie. Poi cita altri giudizi, in totale sono 5 critici, e dice praticamente che dalla sua interpretazione dice Keats, che senza troppa imprecisione poté scrivere non so niente, non ho detto niente, indovinò attraverso le pagine di un dizionario scolastico lo spirito greco, sottilissima prova di quell'indovinare, e l'aveva intuito nell'oscuro usignolo di una notte, l'usignolo platonico. Forse incapace di definire la parola archetipo, precedette di un quarto di secolo una tesi di Schopenhauer. Come mai non pensarono a questa interpretazione evidente i vari critici britannici? Dice, se non mi sbaglio, la ragione deriva da qualcosa che è essenziale nella mente britannica. Coleridge osserva che tutti gli uomini nascono aristotelici o platonici. I platonici sentono che le classi, gli ordini e il genere sono realtà, gli aristotelici che sono generalizzazioni. Per i platonici il linguaggio non è altro che un approssimativo gioco di simboli degli aristotelici, mentre per i platonici è la mappa dell'universo. L'universo in qualche modo è un cosmo, un ordine. Tale ordine per l'aristotelico può essere un errore o una finzione della nostra conoscenza parziale. Gli uomini, disse Coleridge, nascono aristotelici e platonici. Dalla mente inglese è dato osservare che nacque aristotelica. Il reale per la mente inglese non sono i concetti astratti, ma gli individui. Non l'usignuolo generico, da cui le incomprensioni, ma gli usignoli concreti. È naturale, forse inevitabile, che in Inghilterra non sia stata compresa rettamente l'ode all'usignolo. Ma non c'è riprovazione nelle parole. In queste parole l'inglese rifiuta il generico perché sente che l'individuale è irriducibile, inassimilabile e senza uguali. Uno scrupolo etico e non un'incapacità speculativa gli impedisce di operare per astrazioni come fanno i tedeschi. Lui non capisce l'odio all'usignolo, ma codesta importante incomprensione gli permette di essere Locke, Berkeley e Hume e di redigere 70 anni fa gli inascoltati e profetici avvertimenti dell'individuo contro lo Stato. Quindi abbiamo qui un molto postumo legame, rivalutazione, diciamo, di questa germe, di queste pagine dell'etica in cui, agganciata alla scelta del triangolo euclideo o non euclideo, nasce ben definita per la prima volta il concetto di liberazione volontaria dell'individuo, attenzione dell'uomo in quanto tale, e forse non è un caso che sia del buon Aristotele, se quello che dice Borges è vero, cioè che è la mente inglese aristotelica, e c'è un nesso tra il fatto che la mente inglese aristotelica e il fatto che sia la patria della moderna libertà.